gli italiani di Montréal hanno ora anche un loro ospedale, ultramoderno, l'ospedale Santa Cabrini. La sua realizzazione è dovuta ai buoni uffici del cardinal Paolo Emilio Léger, arcivescovo di Montréal, e all'interfessa opera del padre Luigi da Polonia, ben noto scrittore gesuita italo-canadese di Montréal. Il y aurait tellement de choses à dire sur les 50 ans de l'hôpital Santa Cabrini. L'hôpital Santa Cabrini de 2010 est un petit peu différent quand même de celui de 1960, à commencer par le nombre de lits qui sont disponibles pour les besoins des patients. Alors en 1960, il y avait 3 étages à l'hôpital, donc l'équivalent d'environ 170 lits. Aujourd'hui, nous sommes un complexe. Nous avons un hôpital de 369 lits et également une résidence pour personnes âgées, le centre d'accueil Dante, de 103 lits. Alors 369 à l'hôpital plus 103, c'est quand même avec le temps que tout ça a pu être créé. Alors de 170 à aujourd'hui, on est allé de transformation en agrandissement, en rénovation, en ajout de services. Et les sœurs missionnaires avaient une philosophie, avaient une approche qu'on a essayé de prendre sur nous et de transmettre à tous les membres du personnel, qu'ils soient médecins, employés ou bénévoles. Et c'est le concept que, oui, on fait partie du réseau de la santé, des services sociaux, mais on est là pour qui? On est là pour le patient, pour le résident. Et notre responsabilité, c'est de tout faire pour entourer ce patient et répondre à ses besoins. Alors, on est là au service des gens et on doit absolument se rappeler ça dans tous les gestes qu'on fait à chaque instant. Sinon, on passe à côté de la raison d'être d'un hôpital. Sin dall'inizio, l'ospedale innova, essendo il primo centro ospedaliero del Québec a mettere su piede un reparto di medicina generale e un'unità di cure coronariche, parte integrante della rete sanitaria montrealese. L'ospedale Santa Cabrini ha saputo col tempo trasformarsi per offrire ad una vasta clientela, sita principalmente nel nord-est di Montréal, ma proveniente anche dalle Basses-Laurentides e da Laval, cure e servizi al passo con la tecnologia moderna. Un servizio di risonanza magnetica, inaugurato di recente, è un esempio di trasformazione e di evoluzione costanti. L'ospedale Santa Cabrini riceve annualmente circa 40.000 pazienti al suo pronto soccorso, 70.000 alle cliniche esterne, effettua 10.000 ammissioni e quasi altrettanto interventi chirurgici. A tutto questo si aggiungono tutte le attività di alloggio permanente, temporaneo e diurno del Centro Cure Assistenziali Dante. L'ospedale Santa Cabrini fa parte della rete montrealese di traumatologia per la quale agisce a titolo di Centre de Traumatologie Secondaire. Ha ricevuto anche la designazione di Centre de lutte contre le cancer grazie alla qualità del suo approccio clinico e amministrativo che va dalle elaborazioni della diagnosi all'assistenza al paziente nel corso del processo delle cure attive e palliative. Io l'ultima volta che ho varcato la porta di Santa Cabrini è stata per combattere la mia lotta contro il cancro e devo dire la verità che sia per la tecnologia, per i medici, per tutta l'equipe clinica mi hanno dato veramente la tranquillità e il sostegno per poter combattere questa battaglia che non è tanto facile e per poter superare la solitudine, l'incertezza et la paura. Parmi les événements importants des 50 dernières années, il me faut parler de la Fondation Santa Cabrini. Sans l'aide de la Fondation Santa Cabrini, il y a tellement de projets qui seraient encore des projets et non pas des réalités. Le début de la Fondation, un petit peu comme aujourd'hui, c'était dû à un manque d'argent. On avait beaucoup de difficultés avec l'achat de nouvel équipement. La première année, nous avons passé, moi, M. Safolio et Sœur Ilia, nous avons passé plusieurs soirs ici pour aller chercher la grosse somme d'environ de 3 000 $, je crois, pour l'année. C'est devenu beaucoup. J'aurais jamais pensé ce soir-là, quand on est en train de faire nos enveloppes pour la première fois,
que la Fondation serait rendue où elle est rendue aujourd'hui. Nel 1981 l'ospedale inaugura il Centro Cure Assistenziali Dante, destinato alle persone anziane della comunità di origine italiana, creando per loro un ambiente di vita che tenga conto di quello che si usa chiamare conforto culturale. L'histoire a fait que notre hôpital a évolué. La clientèle a également évolué. Mais cette préoccupation, elle est toujours présente. À toute personne qui vient chez nous, ici à Santa Cabrini, nous voulons leur assurer un confort culturel. Maintenant, ce n'est pas toujours facile. Et ce confort culturel, ça va au-delà de la langue. La langue, c'est un véhicule pour pouvoir offrir ce confort culturel. Consapevole dell'importanza di una comunicazione di qualità, il governo del Québec conferma all'ospedale nel 1983, tramite Gérald Godin, allora ministro delle relazioni con la comunità culturali, lo stato bilingue, riconoscendo così il francese e italiano come lingue ufficiali dell'istituzione. Negli anni 90 l'istituzione si distingue come il primo ospedale non universitario a dotarsi di un tomodensitometro CT scan. Nello stesso periodo viene anche creato il servizio di medicina nucleare. Nel 1993 viene completato un progetto che mira ad aggiungere 80 posti letto alla capacità dell'ospedale. Questo padiglione di 2 piani, eretto al di sopra delle ali amministrative, porta il nome di Padiglione Saputo, per onorare il generoso contributo della Fondazione Saputo. La visita di personalità illustri, fra cui quella di Sua Eccellenza Oscar Luigi Scalfaro, Presidente della Repubblica Italiana a giugno del 1997, ha infuso orgoglio e incoraggiamento ai membri del personale di Sicuro, ma anche a tutta la comunità che si è sentita ricolma di tale onore. Nel 1998 l'unità di cure intensive e coronariche Unità Osman Già-Loreto, dal nome di un pioniere medico specialista in cardiologia e già direttore sanitario dell'istituzione, viene completamente ristrutturata, ampliata e dotata di attrezzature di avanguardia tecnologica, medica ed informatica. Il settore neonatologia è interamente trasformato per diventare la sede della chirurgia di un giorno, creata per accrescere le attività ambulatoriali. Questo servizio porta il nome di Unità Servio Rossi, dal nome del medico specialista in ginecologia ostetrica, il quale ha esercitato per tanti anni nell'istituzione aiutando migliaia di donne a partorire. Nel 2004 una seconda camera gamma è installata in medicina nucleare. Nel contesto della riforma della sanità e dei servizi sociali del 2005, l'Hôpital Santa Cabrini è designato Hôpital de Première Instance per il territorio del CSSS di Saint-Léonard e Saint-Michel, con il quale collabora strettamente. L'Ospedale Santa Cabrini lavora anche in collaborazione con parecchie istituzioni vicine e con 3 cliniche rete che sono il Policlinico Cabrini, la Clinique Médicale Viau e la Clinique Saint-Michel. Dall'agosto 2006 l'ospedale Santa Cabrini si è dotato di una sala di pronto soccorso fra le meglio equipaggiate sul piano fisico, tecnico e tecnologico, a vantaggio di tutti i pazienti che la visitano. Notre urgence, elle est unique à plusieurs points de vue. Sa modernité fait en sorte qu'il y a un flux de patients qui est beaucoup plus efficace. Nous avons presque doublé notre nombre de civières avec cette urgence-là. Consapevoli dell'importanza della formazione continua come anche della preparazione delle nuove leve, alcune intese legano l'ospedale Santa Cabrini a parecchie istituzioni di insegnamento. Questo favorisce l'accoglienza di tirocinanti nell'ambito di programmi di formazione in varie discipline nel settore sanitario. Oltre 800 tirocinanti di varie discipline sono accolti ogni anno. Dal settembre 2008 l'ospedale Santa Cabrini è riconosciuto come ambiente di tirocinio per gli studenti della Facoltà di Medicina dell'Università di Montréal. Con la forza di 1500 impiegati, di 236 medici, dentisti e farmacisti, di numerosi volontari e organismi comunitari implicati, i pazienti e residenti dell'ospedale Santa Cabrini e del Centro Cure Assistenziali Dante possono ricevere ad ogni momento l'attenzione richiesta. Ces 50 ans et le succès de l'hôpital Santa Cabrini est venu grâce
à l'implication et à la participation de toutes ces personnes, de tous ces membres du personnel d'aujourd'hui ou d'hier qui ont donné temps et énergie et qui se sont investis pour faire de l'hôpital Santa Cabrini ce qu'il est aujourd'hui. Il m'arrive parfois de rencontrer des gens qui ont connu l'hôpital des années 60 et ils me disent « Mon Dieu, que de transformation !» Et je ne peux pas m'empêcher de répondre « Peut-être, oui, nous avons fait beaucoup de transformations, mais en même temps, il reste tellement à faire. Alors aidez-nous. » Con forza e tenacia e con la collaborazione di tutti, l'evoluzione futura dell'ospedale Santa Cabrini sarà all'altezza delle aspettative di ognuno. Questa storia è anche la vostra. Grazie per il vostro contributo. Lunga vita al Santa Cabrini.